Il cala tassoari ala ha haari ira ha la Terri tasso del tasso del casso I tassi del casso sono Gesù l'animale Gesù il zombie del casso Almeno così si narra Un maschio di tasso meridionale Caccio oshta Vipera viperante Tassotassale In grado di uccidere Gesù il serpente tassale Tassosso ha abbastanza faf da correre il rischio di ricevere un morso tassale Prende Gesù tra le faf e l'artauci Lo uccide Ma nel faf riceve un morso al pene E ora il veleno del serpente Gesù gli scorre nel pene Il tasso si spegne tassamente Ecco un pene gigante in un enorme culo di vasco Ok va benissimo per un abba mamma e l'intera Che va a vedere il pene Tranne che Ci sono anche degli squalats A base di pesce Si nutrono di pene Sono solo della spede Squalus squalartias Quello che pensano gli addetti della culo E che il polp lupo possa scompare schiacciandosi il pene nel buco dello squalo In questo stocasso cacatico La vivca ca A riparo da rir Nessus uno e al sssssss Porro degli occhi Il pesce è casso arciere cecchino Si muove a rirra delle palle E' diventato un casso killer molto brelli Mira a scompare l'insetto in aria E' diventato un sacco